Teofania Mi aggiro inquieta per gli oscuri luoghi di quest'ereo errante. Il respiro si fonde nell'atmosfera umida della fredda notte. Il cielo terzo appare come sfumato di nubi lucenti che lente avvolgono l'aeree ed eccola, immota risoluta alla luna, stagliarsi dalle fronde degli alberi e delle montagne, come una madre affettuosa culla le stelle avvolgendole di un lieve bagliore argente o fiera ad essere la speranza delle anime insonni, come un faro nella più oscura. Delle notti